Musso Midashi Ehi Ehi Anitani Ehi Anitani Yori Mi raccomando piedi in linea nel poposso dashi forte e veloce Ehi Lisan Aspettiamo il comando Ehi Lisan Adesso ricordiamoci metà e calcio Ehi Così Calcio o Shudon Avanti Shudon Ehi Zan C A I I Dietro I I Riprendiamo la linea Facciamo Ucciukè con il braccio destro I Magli di pugno Via Stesso braccio fa Ucciukè I Magli di pugno Via Moro tu che era avanti I Protazione che dammarai Uno Diagonale Due Tutto dietro Uno Due Ehi Amore Molto di dashi Ehi Tutto